il mare non può non baciare la sabbia e lei non può non bagnarsi gli oceani che meraviglia il cielo non può non accogliere nuvole e loro non contaminarsi di luce l'infinito coincide con lo spazio e nel tempo il vento non può non accarezzare le foglie e loro non tintinnare di felicità la natura che palpita all'unisono in una orchestrazione che sa di umano e di divino di predeterminato e di banale dove tutto ha un senso dove tutto non ha senso quando ciò che è preciso è impreciso quando ciò che è fatale è destinato quando il mare il cielo e il vento anime di terra corpi di cielo